Sei l'abrile, ma fino a un certo punto, notte, un tanto, che dietro noi non si porta un giorno, nemmeno uno, da mangiare, da vestire. Ecco, sei l'abrile, anzi, lo saresti stato, abrile, se il silenzio, certo, lo avessi detto prima, se non fossi stato un ladro dentro, di tutti, e di tutto fai un letto di chiacchiere, lacrime, muscoli, scale, solari, fino oltre lo spasimo. Sarai lì, ma vattene, a primavera non è detto debba rollare così un fiore, e seppure non farebbe questo rumore. Grazie.